vabbè gabrie ma però c'è io ti ho detto vai a curare le tonti siamo anche un baricato c'è ma che si chiama così serio no lui non biltà lui non biltà è così non biltà ma come non biltà no vabbè ma no con i bidoni i bidoni capri capri come fai hanno vinto guarda si guarda che fanno i figli dei figli sai che cazzo sono il buco nel culo non si dice con la rocca gola con la tizia la sabri gamer in diretta mi fa mangiare delle sabri panni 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 wow wow cioè non dico che la seguite però a voi piace la sabri Gabriella posso di cazzeggiare su tik tok vieni qua e buttati dal balcone sono io una volta pensavo di buttarmi dal balcone mi sono buttato col controllo si è venuta e che veramente io non ho mostrato io l'ho trovato una volta la l'ho trovato ma è deciso almeno sì o no no ma un amore ma sono medaglietto ho trovato ho trovato ho trovato ho trovato ho trovato ho trovato io mi sto ammazzato sono morto si va beh capri non sta camminando più picchi di così si muore fake generale dai miei munizioni piccole piccole un cd a 1 euro da voi da voi un giochetto e munizioni piccole guarda qua che hai trovato te lo giuro che l'ho trovato qui contrappolato a ucciderano un attimo un attimo che qui mi sta dicendo che non so far uccidere un moto c'è veramente la prima serie fai no te lo giuro è qui è qui ho visto qui te lo giuro le ho buttato in questo acqua questa cosa lo sto ammazzando guarda la sotto aspetta sto ammazzando l'altro giocatore guarda la e la e voi io la prima che mi ha detto oh ma ci sono altri no ma vedi guarda qua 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 uccidiamolo l'ho ucciso ucciso vai uccidiamolo no no se lo sei anima gabriel uccidino vassi vassi è rimasto non ci credo oh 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 è immortale oh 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 ah che ho credito rata si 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 l'ho ucciso ho riferito ucciso l'ho ucciso l'ho ucciso l'ho ucciso l'ho ucciso l'ho ucciso l'ho ucciso che bello che bello che bello e non mi sento non mi sento non mi sento non mi sento grazie grazie ma roma cosa è tutto che cazzo è vero io sono a catania dove sei vabbè tanto dobbiamo ritornare nella lobby vino avete chiesto vino io ammazzo tutti con questi attiglioni di wolverioni no bello guarda no cambia non mi sono toccati ammazzato c ammazzato tutti con corretti di nuovo i sit hai ragione luogo shit mi ammazzato